Che bello è! Questa è la pianta dei desideri Io sto nei tre ore in Esteria Dimmi con precisione che cosa vuoi e io andrò a cercarla in qualsiasi altro mondo E il nostro condottiero sarebbe questo? È questa che mandiamo contro gli invasori? Non hai sentito? Può trovarci quello che vogliamo e può cercarlo ovunque e portarcelo qui Ma nel nostro regno non ci sono guerrieri Io ho detto ovunque Esistono altri mondi che praticano la guerra e le armi così come noi pratichiamo la pesca o raccogliamo la frutta Non mi parlate di frutta Ho una tale fame Esistono tanti eroi e tanti prodi guerrieri degli altri mondi Ditemi che volete e io ve lo porto qui immediatamente Però datevi delle istruzioni precise Perché posso farlo una volta sola Scegli il migliore Eh no, mi dispiace Io non mi prendo nessuna responsabilità Il desiderio è vostro e sta soltanto a voi dirmi quali qualità e quali caratteristiche dovrebbe avere questo vostro campione E cosa vuoi che ne sappia io di armi e di campioni? Danno a me, decidiamo noi Io vorrei che il nostro Non dirlo a voce alta Devi, devi pensarlo Tenerlo dentro il tuo cuore Io tanto posso leggerlo nei tuoi pensieri E mentre lo pensi strappa una delle mie foglioline Ma tu non sentirai dolore? La ricerca implica sempre qualche sacrificio piccolina Niente facile come bere un bicchiere d'acqua E?